Brava! Gira il numero davanti! Il numero davanti! Girami il numero! Gira il numero davanti! Gira il numero davanti! Fabian del Concello! Gira il 22! Marco Cason! Davanti il numero! Gira il numero davanti! Gira il numero davanti! Gira il numero davanti! Gira il numero! Benvenuti! Vittorale davanti! Grazie a tutti.